Che gura ragazzi, guardate lì Mamma mia Un mostro di gollo Oh biglia, oh biglia, l'astronzio Guarda là Allora ragazzi, questi video non li mettiamo subito perché siamo un video più basso Guarda lì, guarda lì Mamma mia Niente da fare Sì, poi siamo in finale Dopo Genova siamo Ok, Genova Eh, Genova, ragazzi